Io ci vedo È quanto più! È quanto più! È quanto più! Il signor Zudas oggi ha sbagliato a scendolo Il signor Zudas ha un piercing a balla È quello che è più! Scusate che mi struppi al sacano, che c***o? Scusate al sacano. Ok, ok, tu hai detto il desiglio che c'è da dare. Buscaciccio! No, ascoltami! No, è ultimo! Buscami!